Le previsioni meteo di giovedì 6 luglio. Al nord tutto sole e clima via via più caldo, qualche locale temporale sui rilievi alpini orientali. Al centro poco nuvoloso ovunque, clima gradevole. Al sud soleggiato su tutte le regioni. Venti moderati da nord nord est. Mari quasi calmi o poco mossi. Temperature in aumento.